Musica In accenno sinistro In destra lungo largo E sul ponte destra 4 In due tempi In accenno sinistro E va in 200 In accenno sinistro veloce In accenno destro 50 In accenno destro e subito sinistra 3 In destra 3 Vai 20 E allo specchio sinistra 3 In due tempi Occhio che è tutto scivoloso In destra 4 sul ponte in due tempi E vai 20 con l'accenno destro E alla rally sinistra 3 In destra 4 In due tempi E subito sinistra 4 stretta In destra piena E alla Madonnina Stacca per sinistra 3 In accenno destro In accenno sinistro E sul ponte attenzione Destra 3 in due volte 20 In sinistra 4 larga In due tempi 50 E a rally sinistra lunga veloce In destra 3 In accenno sinistra 3 In accenno sinistro veloce 20 In accenno sinistro 50 In accenno sinistro In destra 4 E subito sinistra 4 In accenno destro veloce In accenno sinistro In accenno sinistro In sinistra 3 scende In attenzione sul ponte Destra 2 in due tempi In destra veloce Subito sinistra lunga veloce In accenno destro In accenno sinistro lunga In accenno sinistro lunga A rally destra 4 20 In sinistra 3 secca 20 In sinistra 3 E subito sul ponte Destra 2 in due tempi E 50 E al palo destra veloce In sinistra sconnesso Sinistra pieno Sconnesso In destra 4 sale Con l'accenno destro In attenzione Aldosso Stai a destra E subito sinistra 4 largo In accenno destro E vai 20 E al rail Accenno sinistro stretto In accenno destro lungo veloce 20 In accenno sinistro veloce Stai a destra All'uscita c'è il dosso In attenzione L'altro dosso In destra 4 veloce In accenno sinistro 20 Allo specchio Tornate sinistro Sali E vai in 200 Con l'accenno sinistro In sinistra 4 E subito E subito accenno destro In destra 4 In attenzione Al tornante sinistro In tornante sinistro Tienila poi la marcia E subito destra piena Stretta Bravissimo Con l'accenno sinistro E subito destra 4 50 Arrell accenno destro In due tempi In accenno sinistro E al muro di pietra Sinistra 4 In destra piena Veloce Vai 50 In accenno destro Veloce In accenno sinistro Veloce In accenno Taglia destra 20 In taglia destra Sinistra veloce 20 In sinistra 4 20 In sinistra veloce E subito Taglia destra In ritaglia destra In ritaglia sinistra Alla casa destra 4 20 In destra piena Vai 100 E al muro Stai a sinistra Occhio e dossi In sinistra 4 In destra piena In sinistra piena In destra piena Vai 20 In attenzione Alza il battaglio Tornante destro In sinistra veloce In sinistra veloce In due tempi Due tempi Vai 100 Con l'accenno destro Vai 100 Con l'accenno sinistro E agli alberi sinistra 3 Agli alberi sinistra 3 In attenzione al rail Sinistra 3 Stretta Sinistra 3 Stretta E subito Tornante sinistro Prossimo Tornante sinistro Tornante sinistro In destra 3 In destra 3 In 3 tempi 4 Apre Al palo apri 100 Al palo sinistra veloce In 3 tempi Vai 100 E al rail Accendo destro E subito Taglia sinistra 50 In taglia destra In sinistra 4 Veloce Centrale In sinistra 3 Secca E occhio All'uscita Della sinistra C'è il dosso Qui Taglia destra 20 Con l'accenno destro In destra lunga In 2 tempi In sinistra 3 Con l'accenno destro In attenzione Al sinistra 2 Chiude E vai 100 Con l'accenno sinistro Subito destra 4 Diventa 3 In sinistra 3 Chiusa In accenno destro Di nuovo Accenno destro In accenno sinistro E taglia destra E taglia sinistra E taglia destra Vai 100 E al rail Imposta sinistra 4 50 In destra 4 In 2 tempi In accenno destro Subito accenno sinistro In taglia sinistra Ok Fine Bravo Bravo